La compagna italiana del calciatore francese Theo Hernandez festeggia vittoria contro l'Inghilterra con il loro figlio, Guarda. Zoe Cristofoli, compagna italiana del calciatore francese Theo Hernandez, inquatarsi in fiamma sugli spalti. Festeggia la vittoria dei transalpini contro l'Inghilterra che regala al compagno 25enne, giocatore del Milan, e agli altri compagni di squadra della sua nazionale, la semifinale al Mondiale. Gioisce insieme al loro figlio, Theo Junior, nato il 7 aprile scorso. Sue e Theo stanno insieme dall'estate 2020. Classe 1996, nata a Verona, soprannominata la tigre di Verona per i suoi numerosi tatuaggi. La Cristofoli sorride entusiasta. Anche sul social si fa vedere col bambino e scrive, Allo è il supporting dad. Indossa persino la maglia della Francia, si augura che vinca il prestigioso trofeo. Hernandez e il suo team battono 2 a 1 litro Inghilterra ai quarti. Ora la Francia incontrerà il Marocco. La sorpresa assoluta del Mondiale, mercoledì 14 dicembre. Sue continuerà a vivere il suo sogno in Qatar. Theo la ama e ai suoi post aggiunge cuori palpitanti. Sa che è lei la sua prima fan accanita. Intanto la modella, fashion influenciere DJ, ex di Andrea Cenioli e Fabrizio Corona. Sul social fa anche sapere che il piccolo Theo è scatenato, quando ti chiedono se dorme tutta notte. Tu rispondi no non dorme mai. Così dormirà sempre. Seguitemi per altri consigli utili. PS. Hai imparato a scalare, afferrare, strappare e saltellare e ora chi lo ferma più. Că poate azi nu, dar mâine sigur nu-i la fel. Trage de mine caracterul meu de fier. Că baie ploaie vând, nici un curcubeu. Dar ce că toate astea-s doar în capul meu. Și zice du-te, nu mai sta. Tu chiar nu vezi cât ai întârziat deja. Aruncă-ți toate visele într-o geantă și pleacă. Încrăbește-te că trenul ăsta nu așteaptă. Dar eu știu deja că vreau cu totul altceva. Închide ochii, zi poți imagina că lumea e a ta și-n plus. Poți să sari sus, sus, sus. Ai mei, ai mei, ai mei, ai mei. Na oamu-ta ba. Că de sus, că de sus, că de sus, că de sus. Poți să sari.